Cari amici di Trevignole, benvenuti, bentornati a Non è mai massa tardi per imparare il dialetto in team. Ancora, già vedo le parole che ha a che fare con l'alimentazione, col mangiare, quindi tacchè in via subito, anche perché sono quasi mezzì. Omelette, omeletta, acqua de vetro, silicato di sodio usato in passato per conservare le uova. Acquarol, il secondo vino, il vinello. Acqua vita e grappa. Ase, aceto. Ase medicinal, l'aceto di vino fatto in casa. Baldonaz, sanguinaccio. Bazzot, uovo fra sodo e liquido. Bec, filone di pane. Biot, solo, unico, senza nulla, senza companatico, se dice di solito del pane, pan biot. Bocon, boccone, morso. Boconada invece sta per sorsata, boconada. Bondola è la mortadella. Brazzadel, focaccia a forma di ciambella. Bro, brodo, bro brusà, minestra di farina bianca, fritta con burro e cipolla. Bucolica, cibo. Caffè de orz o caffè de cicoria, caffè d'orzo. Carampampoli, bevanda alcolica digestiva. Carne salata, tipica del Basso Sarca, vabbè, carne salmistrata di manzo messa sotto sale con spezie. Castrà, carne del maschio di pecora. Il maschio della pecora viene castrato per favorirne l'aumento di peso. Cicchet, grappino, cicchetto. Codeghin, cotechino. Si dice anche scodeghin, companadec, companatico. Allora, dedai, vitali, maccheroni, disnar, pranzo, desinare, famà, affamato, fasoi en bronzon, fagioli in umido, fidellini, vermicelli, cappellini, fietta, fetta di torta o polenta, formai, formaggio. Formai coioci, formaggio emmental. Fortaia, frittata di farina, uova e latte. Frati e imbriaghi, dolce confette di pane bagnate nel vino. Fregolotti, impasto di farina e latte con grumi cotto nel latte. Galeta, antico pane secco dei soldati chiamato pan de fortezza. Gries, semolino. Serve per la minestra di semolino, minestra di gries, o anche per fare i gnocchi. Leva, lievito. Mel, miele. Michetta, forma di pane, dall'antico termine di mica. Mosa, specie di minestra con farina oppure farinata. Off, uovo. Olio, olio. Orzet, minestra di orzo perlato. Poi patate rostide, patate arrosto, perseche, fette di frutta essiccata al sole, pesche ma anche mele e pere, persut, prosciutto, pever, pepe, peverada, intingolo piccante con pepe o peperoni, pocio, intingolo o salsa, poina, ricotta. Profezeni, crostini di pane, carne o fegato, anche crostini spalmati di cervella e messi al forno o rosolati in padella. Rachele, grappa acquavite, un altro nome per la sgnapa. Rossumada, brodo con il rosso d'uovo. Rugonati, maccheroncini, rugoni, maccheroni. Salsizze, salsicce. Salsizzot, un solo pezzo di salsiccia. Sciava, vino di uva schiava. Scodega, cotica, pelle del maiale, cotenna. Straboi, straboi, stroboi, pasta, siringa, caratteristico dolce fatto con farina bianca, uova, latte, zucchero e grappa. Strachin, formaggio stracchino. Strangola preti, gnocchi verdi di spinaci, tipico della cucina trentina.
strudel, dolce di frutta di origine tedesca, tagliadelle, tagliatelle, tonco de Pontesel, intingolo fatto con fette di lucanica ed altre carni, torta gradela crostata, uatta, uetta, ua passa, ua sultanina, ua sultanina, ua passita, ua sultanina, uvetta, ua passita, oppure uva sultanina, e vin brulè, vino cotto con chiodi di garofano, wurstel con la i, wurstel, lucanichetta, salsiccia d'impasto molto fitto, zelten, torta natalizia a base di frutta secca, zigolin, scalogno, zinzarele o zanzarele, minestra stracciatella con uova sbattute nel brodo. E con questo vi do appuntamento alla prossima puntata di Non è mai massa tardi per imparare le dialette.